martedì 25 febbraio, buongiorno Sicilia da Angelo Gagliano ed Emanuela Corsi, buongiorno. Cominciamo con le notizie, intanto voti in cambio di lavori pubblici. Il blitz Mercurio contro la famiglia Santa Paola Ercolano di Catania ha messo a nudo i rapporti tra mafia e politica. Anche il deputato regionale Giuseppe Castiglione tra i 19 arrestati. Voti in cambio di appalti. Il patto tra mafia e politica si rinnova. Da Catania a Mister Bianco a Ramacca. Al centro, sempre Santa Paola Ercolano, il clan che mantiene, scrive la Procura di Catania, rapporti privilegiati con la politica locale e regionale. Il blitz Mercurio, coordinato dalla DDA di Catania, ha fatto luce sulla capacità della mafia catanese di condizionare il settore degli appalti pubblici. 19 gli arrestati tra boss, intermediari e politici, su cui pendono 15 capi di imputazione, associazione mafiosa, voto di scambio, estorsione, droga, per citarne alcuni. In manette anche Giuseppe Castiglione. Nel 2022, in qualità di presidente del Consiglio Comunale di Catania, ricostruiscono i magistrati, avrebbe cercato l'appoggio dei santapaoliani per la sua candidatura all'Ars. Ernesto Marletta, Rosario Bucolo e Domenico Colombo, vertice della famiglia catanese, gli avrebbero procurato i voti. A fare da intermediario Giuseppe Coco. Castiglione viene eletto nella lista autonomisti per l'Ars in cambio di appalti per la gestione del cimitero di Catania. Lo scambio voti-interessi si replica anche a Mister Bianco. In manette è finito un consigliere comunale, Matteo Marchese, eletto nel 2021 con Italia Futura e poi passato all'MPA, sempre grazie ai voti della mafia. La famiglia mafiosa di Ramacca invece si sarebbe adoperata a sostenere l'elezione poi avvenuta del sindaco Nunzio Vitale e del consigliere comunale Salvatore Fornaro, poi eletto vicepresidente del Consiglio Comunale. Anche loro sono stati arrestati dai ROS. Oltre che di politica, la mafia poi continua ad occuparsi di estorsioni, organizzando con il gruppo del Castello Ursino le richieste di pizzo ai commercianti del centro e di onoranze funebri. Sequestrate 2 società, la Nicotra Biagio Alessi e la Onoranze Funebri San Marco, per un valore di 300.000 euro. L'operazione rappresenta la prosecuzione dell'inchiesta Agorà, che mise in ginocchio i vertici di Cosa Nostra catanese, ma i sopravvissuti, dimostra l'operazione di oggi, si riorganizzano velocemente. Allora andiamo da Emanuela, perché i giornali stamattina in prima un po' tutti trattano questa operazione. Tutti aprono con questa vicenda, Angelo. Per esempio vediamo le aperture di Repubblica Palermo, i deputati cercano i clan, pacchetti di voti in cambio di appalti, 19 arresti a Catania, c'è pure Castiglione, capogruppo dell'MPA all'Ars, i PM chiesti alla Cosca i soldi per un viaggio, già 3 esponenti dell'antimafia caduti per motivi giudiziari. E poi le inchieste rivelano che il rapporto tra boss e politica si è ribaltato. Vediamo anche la Sicilia, l'apertura, voti in cambio di appalti e aiutini, l'onorevole a disposizione del clan, blitz a Catania, arrestati Castiglione dell'MPA, il sindaco di Ramacca e 2 consiglieri. E ancora la Gazzetta del Sud, mafia, direttamente mette nel titolo: arrestato l'onorevole Castiglione, capogruppo di MPA all'Ars e membro della commissione antimafia. Operazione Mercurio, la DDA di Catania mette 19 ordini di cattura, legami appunto con il clan Santa Paola Ercolano. E vediamo anche il giornale di Sicilia, anche qui politici e boss, legame infinito, l'arresto del deputato regionale catanese Castiglione, del sindaco di Ramacca e di 2 consiglieri, rilancia il tema delle connivenze torbide a scopi elettorali. Vediamo anche all'interno appunto gli approfondimenti, quindi vediamo la Sicilia, a pagina 2 l'accordo con il clan Santa Paola per un posto al sole all'Ars. Questo è quello che appunto è emerso da questa indagine, mafia ed elezioni, 19 arresti, il ruolo dell'ex dipendente delle Strisce Blu. E poi le intercettazioni, la nuova strada del politico di Mister Bianco con Lombardo, si sente tutte le mattine. Il caso, diciamo che tra gli appalti c'era anche questo che riguardava il cimitero di Catania, quindi il patto del cimitero, voti in cambio di nuove regole. La famiglia aveva fretta di entrare nel Camposanto col project financing, però e questo appunto era uno degli interessi del gruppo, del clan mafioso, che è stato avvantaggiato in questo caso da esponenti
esponenti politici. E poi il ritratto appunto di Castiglione, il rampollo che ha scelto il centro. Lui è figlio d'arte, deputato regionale, il padre fu figura storica della destra. Ma c'è questa curiosità, non ne parla soltanto la Sicilia, vediamo tra poco che ne parlano anche gli altri, perché c'è un caso di omonimia con un altro Giuseppe Castiglione, che è però deputato nazionale, ex presidente della provincia di Catania, che appunto ha precisato ieri: non sono io il Castiglione in questione, quindi il giorno d'inferno dell'altro Castiglione che vediamo appunto in questa foto, mentre qui in basso appunto il deputato regionale finito al centro di questa vicenda di mafia, che venne eletto appunto nel 2022 con 5.397 voti nella lista dell'MPA. Ma non c'è soltanto lui, c'è, dicevamo, anche il sindaco di Ramacca, la famiglia mafiosa di Ramacca, il progetto a sostegno di Vitale, e ancora a Mister Bianco il consigliere. Il suo spot elettorale pensa che era: chi ha le mani pulite non le può tenere in tasca. Vediamo velocemente anche Repubblica a Palermo, e qui appunto pacchetti di voti in cambio di appalti. Questo era il nodo attorno al quale appunto ruotava questo sistema, questi rapporti tra mafia e politica. Tra i 19 arrestati il capogruppo appunto dell'MPA. E ancora vediamo nell'altra pagina: ora i deputati cercano i padrini, le carte svelano i nuovi rapporti. I PM, il parlamentare ha chiesto alla Cosca pure un prestito per un viaggio a Malta. Questo è quello che poi emerge dalle intercettazioni che vengono pubblicate appunto sui quotidiani oggi. Grazie, adesso altre notizie a Scicli. C'è stato un grave episodio di violenza familiare. Un uomo è stato arrestato per gravi lesioni sul figlio di 5 anni, fratture multiple anche alle braccia e alle gambe. Il bambino, sottoposto a 2 interventi chirurgici, è stato dimesso e riaffidato alla madre. Sentiamo. È caduto dal letto, dice la madre durante la chiamata da Scicli al 118, e lo dichiara anche di fronte ai soccorritori in casa, riferendosi al figlio di 5 anni, ma la situazione appariva diversa. C'era il bambino seduto sul divano con gli occhi tristi, spaurito, impaurito, e la mamma che ci raccontava che il bambino era caduto dal letto e gli faceva male la gambetta, e per questo dovevamo portarlo in ospedale. Lei asseriva che questo bambino aveva avuto anche la 5ª malattia, e molto probabilmente i dolori che aveva addosso erano da ricondurre a questa malattia. I sanitari, insospettiti da lividi e dalle fratture sul corpicino del bambino, fingendo di credere alla versione della madre, lo hanno portato in autoambulanza verso il pronto soccorso di Modica. Ho chiuso il finestrino dicendo che stavo chiamando pediatria per vedere se c'era a posto, una scusa banale in realtà invece stavo attivando il codice rosa con la centrale operativa di Catania, che da lì a poco avrebbero attivato sia il pronto soccorso di Modica che le forze dell'ordine. In ospedale i medici hanno constatato fratture e lesioni varie, non compatibili con una semplice caduta, come dichiarato dalla madre. Dopo giorni di indagini si è arrivati all'arresto del compagno della donna, padre biologico del bambino, un padre che non ha mai riconosciuto il figlio pur vivendo insieme al piccolo e alla madre. Si tratta di un 39enne che dovrà adesso rispondere di lesioni gravi e maltrattamenti. Intanto il piccolo, dopo essere stato sottoposto a 2 interventi chirurgici, è ora stato dimesso e riaffidato alla madre. È stato un grande intervento quello compiuto dai miei ragazzi, che confermano l'eccellenza della SEUS 118 Regione Siciliana. Un affettuosissimo abbraccio al bimbo, a cui davvero tutti vogliamo bene. Adesso, Emanuela, leggiamo anche sui giornali questa notizia che lascia veramente basiti. Sì, non ci sono parole, Angelo. Allora, vediamo la Sicilia di oggi: le botte al figlio non riconosciuto. Indagine a Scicli, prima vaglio per il padre manesco arrestato, avrebbe spaccato le ossa al bambino di 5 anni che è stato affidato alla madre. L'intervento per il codice rosa del 118, come abbiamo anche sentito nel servizio. Lui comparirà questa mattina alle 10 davanti alla GIP del Tribunale di Ragusa, che appunto ha emesso questa ordinanza di custodia cautelare in carcere
carcere, è gravemente indiziato per il reato di lesioni gravi nei confronti del figlio di 5 anni che fortunatamente è già stato dimesso dall'ospedale di Modica. I medici hanno ricomposto con successo appunto queste due fratture che aveva al braccio e alla gamba, e ora il bambino è tornato con la madre nella loro città d'origine, in un comune della provincia di Caltanissetta. Cos'è che avrebbe scatenato questa furia? Il fatto che, quantomeno secondo la ricostruzione degli inquirenti, l'uomo tentasse di chiarire con la madre. Ecco, questo tentativo di chiarimento avrebbe scatenato la sua furia, portandola a scagliarsi ripetutamente contro il figlioletto, e quindi al punto da fratturargli, da creargli queste fratture appunto agli arti. Adesso a Palermo, giovane ucciso durante una lite in discoteca a Balestrate, un coetaneo è stato condannato a 14 anni e 8 mesi di reclusione per omicidio preterintenzionale. Fatale, un violento calcio sferrato al collo. 14 anni e 8 mesi di reclusione per omicidio preterintenzionale. Il GUP di Palermo, Lorenzo Chiaramonte, ha condannato Andrea Gangemi, 21 anni, per la morte di Francesco Bacchi, il giovane di 19 anni ucciso il 14 gennaio 2024 al culmine di una rissa scoppiata davanti ad una discoteca di Balestrate. Secondo la ricostruzione dell'accusa, fu Gangemi a sferrare violentissimi calci che tramortirono Bacchi. Trasportato d'urgenza al pronto soccorso dell'ospedale di Partinico, il ragazzo morì all'alba. Fatale la rottura dell'osso del collo. I familiari della vittima, parte civile al processo, hanno sempre contestato la ricostruzione della procura e della difesa degli imputati. Per loro si sarebbe trattato di omicidio volontario. In tutto furono 10 le persone coinvolte ed indagate per quella rissa, rivelatasi mortale. Alcuni hanno patteggiato, altri hanno scelto il rito ordinario. Accusati di rissa aggravata sono stati condannati ad 1 anno e 8 mesi Gaetano Lo Giudice e ad 1 anno Alessio Greco. Decisive, ai fini dell'indagine, coordinata dal procuratore di Palermo Maurizio De Lucia, sono state le immagini delle videocamere piazzate all'esterno del locale. Emanuela. Sì, restiamo sempre su questa pagina della Sicilia. Come appunto diceva il servizio, sono state le videocamere ad inchiodare appunto Gangemi, che è stato condannato a 14 anni e 8 mesi. La lite era avvenuta il 24 gennaio dello scorso anno. I due litigarono e vennero alle mani. La vittima cadde a terra e Gangemi la colpì a calci uccidendola. L'imputato avrebbe rotto a Bacchi, appunto il ragazzo che ha perso la vita, l'osso del collo con una pedata, quindi questa è stata la causa poi della morte. E adesso parliamo del ponte sullo Stretto. L'iter è tracciato, i primi cantieri potrebbero aprire la prossima primavera. È emerso tutto questo nell'incontro che è stato organizzato a Messina, reti dell'Unione Europea e ponte sullo Stretto, è stato organizzato alla Camera di Commercio con il vice ministro Edoardo Rixi. Un impatto economico da 23 miliardi di euro per un'opera destinata a cambiare il flusso dei traffici tra l'Africa, il Mediterraneo e l'Europa. Sono i dati che Union Camera e Union Trasport hanno illustrato a Messina alla presenza del vice ministro per le infrastrutture Edoardo Rixi durante il convegno sul ponte sullo Stretto e sui corridoi dell'Unione Europea, in particolare quello scandinavo che prevede proprio il collegamento stabile sullo Stretto. Un incontro che è servito anche a fare il punto sulla tempistica per l'approvazione del progetto definitivo del ponte al vaglio del CIPES e sull'avvio dei primi cantieri che il ministro Salvini ha annunciato partiranno entro la primavera del 2025. Diciamo che la primavera inizia il 21 di marzo e finisce a giugno, quindi a metà giugno. Noi nelle prossime settimane andremo al CIPES e ci sarà l'autorizzazione finale, quindi poi si potrà iniziare a fare le varie procedure con la cantierizzazione. Per noi è fondamentale iniziare quest'opera il prima possibile, perché è un grande segnale per il Paese, ma direi che è un grande segnale di attenzione per tutto il bacino del Mediterraneo. Non solo l'Italia guarda quest'opera, ma tutta una parte dell'Europa e tutta una parte anche, devo dire, dei paesi che si affacciano sul Mediterraneo. Presente anche l'amministratore delegato della Stretto di Messina, Pietro Ciucci, che ha sottolineato alcuni passaggi a cui si dovrà andare incontro nei prossimi mesi e soprattutto che dopo l'approvazione del CIPES non ci sarà un impatto immediato. Insieme a questo verrà dichiarata la pubblica utilità del progetto e quindi la possibilità di iniziare con gradualità gli espropri. Non è che il giorno dopo del CIPES
partiremo con tutti gli espropri previsti, tutto avverrà con gradualità, così come gradualmente si avvieranno i lavori. Al convegno anche il presidente di RFI, Dario Lobosco. La società del gruppo Ferrovie dello Stato crede fortemente nella valorizzazione dell'area strategica del Sud Europa, ha detto, per questo ha investito quasi 18 miliardi di euro per le infrastrutture nell'isola. Torniamo ai quotidiani con Emanuela. Vediamo la Gazzetta del Sud, a pagina 16, appunto sarà la primavera del ponte. Rixi e Ciucci tracciano la rotta. Il convegno alla Camera di Commercio di Messina, il viceministro alle infrastrutture ha detto si farà e garantirà lo sviluppo del Sud. L'amministratore delegato della Stretto Ciucci, a breve l'ok del CIPES, poi via ai cantieri. Intanto la prefettura chiede informazioni sull'iter, appunto su quelle che saranno il piano delle espropriazioni, la cantierizzazione e quindi insomma tutto al fine di condividere ogni informazione utile e consentire di assicurare una adeguata cornice di sicurezza. E adesso invece ci occupiamo di calcio, di sport, perché ieri sera si è giocato il derby a Messina tra la formazione della città dello Stretto ed il Trapani. Alla fine la spuntata nei minuti finali il Trapani con un gol a 3 dal termine, con dunque questo 1-0 i Granata salgono al 7° posto in classifica. Le attenzioni maggiori erano per Anatriello, il grande ex di giornata, e invece il derby siciliano tra Messina e Trapani è stato risolto sui titoli di coda dall'attaccante Abel Stensrud, norvegese di Oslo, preso dal Top Os, club della Serie B olandese. Torrente, nel finale di una partita bloccata ed equilibrata, ha inserito Daka e Stensrud, che al minuto 42, dopo 2 giri d'orologio dal loro ingresso, diventano i protagonisti inattesi della vittoria Granata. Il primo confeziona l'assist con Averi fuori posizione e il secondo segna dopo un'accesa mischia. Episodio che decide il derby e forse indirizza la stagione delle due squadre. Il Trapani certifica di meritare un posto nei play-off, mentre l'obiettivo dei play-out non sembra facile per il Messina, abbandonato a se stesso dalla proprietà, ma non dai 5.000 tifosi presenti sulle tribune. Primo tempo con poche occasioni, il giallorosso Petrucci salva su tiro di Silvestri, dall'altra parte Garofalo e Luciani provano a sbloccare la gara. Portieri operosi, ancora più brutta la ripresa, con gli unici tentativi di Silvestri e Costantino, entrambi imprecisi, prima del gol di Stensrud. Nel recupero rosso a Krapicas per gioco scorretto e successive proteste al gol giustamente annullato a Desena. E allora andiamo ai quotidiani ancora con Emanuela, perché il Messina ha perso la partita con il Trapani ieri, il derby, ma ha altri problemi da risolvere che sono quelli societari. Emanuela. Sì, lo vediamo qui in alto sulla prima pagina della Gazzetta del Sud, Serie C, 0-1 col Trapani, Messina KO all'87esimo e come dicevi Basile, il sindaco, convoca Alaimo e Sciotto. Perché la situazione è davvero delicata, perché il Messina ha bisogno di conoscere chi è alla guida di questo club, perché chi ha rilevato le quote di Sciotto non ha ancora pagato la tranche che avrebbe dovuto pagare, e bisogna vedere qual è la posizione di Sciotto, e in questo momento praticamente la società è allo sbaraglio, passatemi questo termine, però non c'è una guida certa in riva allo Stretto. Un minuto prima di chiudere. Sì, vediamo le altre notizie, restiamo sulla prima pagina della Gazzetta. Sempre a Messina il Comune ha deciso parcheggi di interscambio per molti mesi saranno gratuiti, e poi si torna a parlare del caso dell'arsenico a Contesse, restano troppe incognite, il Consiglio Comunale chiede ulteriori chiarimenti. Vediamo anche le altre notizie in prima pagina su Repubblica Palermo. Nel taglio alto leggiamo pale eoliche, Schifani chiede risarcimenti, il presidente avvisa il governo nazionale, drastici sconti sull'energia nella terra che ospita più impianti, questo è quello che chiede appunto il governatore. E poi vediamo anche la differenziata. A Palermo una famiglia su 2 non ha ritirato il kit, questo per quanto riguarda il via alla raccolta differenziata nel centro storico. E ancora andiamo a vedere la Sicilia di oggi.
Abbiamo visto l'apertura e poi porto un amico, questo è il titolo. Il vice ministro Rixi a Palermo rilancia la Sicilia come ponte per il Nord Africa, l'isola serbatoio d'Italia con il GNL. Ancora vediamo a Scicli le botte al figlio mai riconosciuto, il ruolo del codice rosa per fermare questo padre manesco. E poi ancora vediamo il giornale di Sicilia, abbiamo già visto l'apertura, il caso invece, questo caso che arriva da Modica, di una donna che vive da sola e riceve una bolletta di acqua da 20.000 euro, anziana, sotto shock ovviamente. E ancora vediamo Messina Denaro, tornano in cella 2 fiancheggiatori, accolto il ricorso per Urso e Accardo. Vediamo la rissa a Balestrate con la morte di Bacchi, appunto Cangemi che è stato condannato con il rito abbreviato a 14 anni. A Ballarò inseguimento e agenti accerchiati, 2 denunce, ragazzi in fuga, ancora ragazzi protagonisti appunto di queste vicende, di questi episodi di violenza. Grazie Emanuela, e adesso come ogni mattina ci colleghiamo con la Polstrada. Stamattina siamo proprio sulla strada e andiamo a Siracusa dove c'è il commissario capo, il dottore Francesco Giuffrida. Buongiorno, qual è la situazione della viabilità questa mattina nel compartimento della Sicilia, nella Polstrada Sicilia Orientale? Buongiorno a lei e a tutti i telespettatori. Iniziamo il collegamento con una ultima ora che ci è stata segnalata al nostro centro operativo compartimentale di un incidente stradale sulla tangenziale di Catania, altezza di San Giovanni Galermo, in direzione Siracusa, con più veicoli coinvolti. Naturalmente questo sta comportando una ripercussione sul traffico veicolare già di per sé rallentato. Quindi sul posto già abbiamo le nostre pattuglie e soccorsi. Chiediamo a tutti gli utenti in transito per quella strada di appunto prestare la massima attenzione e non distrarsi alla guida. Per quanto riguarda le altre arterie stradali, come vedete noi siamo incollegati dall'autostrada Siracusa-Gela che come sappiamo è in funzione fino allo svincolo di Modica. Al momento il traffico è regolare, non si segnalano particolari criticità. Abbiamo sempre la consueta limitazione al transito tra lo svincolo di Siracusa, di Cassibile e lo svincolo di Avola dei mezzi pesanti avendo una massa complessiva superiore a 7,5 tonnellate. Nelle altre arterie autostradali della Sicilia Orientale, ripeto, non segnaliamo alcune criticità, se non le consuete filo appunto sulla tangenziale di Catania, ora a maggior ragione più intense, sulla 121, e quindi chiediamo a tutti, ripeto, la massima attenzione. E un piccolo consiglio, suggerimento giornaliero, con l'approssimarsi della stagione della primavera inizieranno anche le gite fuori porta, inizieranno le gite scolastiche. Affidatevi a delle aziende appunto che siano serie e che abbiano appunto un parco veicolare nuovo e moderno, in quanto ne va della nostra sicurezza e della sicurezza dei nostri cari. Al momento non segnaliamo altre criticità. Dal compartimento Polizia Stradale di Catania è tutto, ritorniamo alla linea. Buona giornata e buona strada. Grazie alla commissario capo, il dottore Francesco Giuffrida. Adesso vediamo qual è la situazione della viabilità invece sulla città di Catania. Come sempre andiamo sulla circonvallazione, siamo al tondo Gioieni, il traffico è rallentato soprattutto in direzione Ognina, mentre invece verso il Policlinico, verso Mister Bianco sembra in questo momento piuttosto fluido, diciamo, il traffico veicolare. Situazione di intenso, diciamo, traffico invece in via Vincenzo Giuffrida in entrata ma anche in uscita dalla città di Catania. Queste sono le telecamere che ci mostrano in tempo reale il traffico in questo momento sulla città di Catania. Ci fermiamo, una breve sosta, dopo torniamo con i quotidiani, con Emanuela Corsi, stavolta la lettura dei fatti nazionali e internazionali. A dopo. Di nuovo insieme, buongiorno Sicilia, adesso Emanuela Corsi con i fatti dall'Italia e dall'estero.
Sì, in primo piano, Angelo, c'è ancora l'Ucraina, perché ieri i leader europei si sono recati appunto in Ucraina in occasione del terzo anniversario dell'aggressione russa, però contestualmente c'è stato anche un incontro importante, il bilaterale tra Macron e Trump, Macron che è volato a Washington. E allora andiamo a vedere intanto la prima pagina di Repubblica di oggi. La guerra, ONU e G7, lo strappo di Trump. Gli Stati Uniti votano con la Russia contro l'integrità territoriale dell'Ucraina. Il presidente stop al conflitto in poche settimane. Questo è stato l'annuncio di Trump, che ha detto che il conflitto potrebbe terminare entro poco tempo, quindi poche settimane. Putin attacca ancora Zelensky e rilancia l'accordo sulle terre rare. Macron alla Casa Bianca: la pace non deve essere una resa. E poi l'Europa appunto a Kiev, nuovi aiuti e ipotesi di truppe. Meloni valuta no della Lega Meloni, che non ha partecipato fisicamente a questo incontro. C'è stato però un G7 in collegamento e quindi poi sentiremo anche le parole di Meloni, che comunque continua a sostenere e ad appoggiare l'Ucraina. Andiamo a vedere il secolo XIX. Ucraina, divisi sulla pace. Kiev, i leader dell'Unione Europea promettono a Zelensky che il loro sostegno non si fermerà. Meloni e Salvini, tensione sui militari italiani. E poi ONU, gli Stati Uniti votano con la Russia. Macron vede Trump alla Casa Bianca, l'accordo non sia una resa. La Verità, vediamo, Meloni tiene il punto sull'Ucraina. Trump la elogia. All'ONU passa con l'ok italiano la risoluzione, sgradita però appunto agli Stati Uniti, che hanno votato con la Russia, dai quali l'Unione Europea sembra allontanarsi. Direzione Cina. E poi The Donald, che rifila a Macron la grana delle truppe a difesa di Kiev. Questo per quanto riguarda l'incontro a Washington. Dicevamo parole di elogio da parte di Trump nei confronti di Meloni, e quindi Libero ci apre. Trump, Georgia, leader forte, la rosicata di Macron a Washington, che sembra un po' insomma un tentativo di avere una leadership a livello europeo, soprattutto alla luce anche dei rapporti molto forti in questo momento tra l'Italia e gli Stati Uniti, con Meloni che appunto piace molto a Donald Trump. Donald con il presidente francese: la guerra in Ucraina potrebbe finire entro poche settimane. Putin accetterà le truppe di pace europee a Kiev. Sull'Italia, alleato importante. Avvenire, divisi pure all'ONU. Zelensky dovrebbe firmare in settimana alla Casa Bianca l'accordo con gli Stati Uniti sulle terre rare. Stati Uniti e paesi europei non trovano però un'intesa sulle risoluzioni a 3 anni dall'invasione. Il nodo dell'integrità territoriale dell'Ucraina, l'Italia che sostiene entrambe le posizioni. Meloni che si fa un po' ponte tra Stati Uniti e dall'altra parte appunto Ucraina, comunque il conflitto in Ucraina. E poi un altro tema di oggi sono le elezioni in Germania, perché alla fine la spunta Merz con il CDU, cioè i cristiano-democratici. Lo vediamo in questa foto. Merz vince e si allea con l'SPD di Scholz, che però esce pesantemente bastonato da questo appuntamento elettorale, perché viene superato dall'ultradestra invece di Weidel. Merz vince appunto e si allea con Scholz per fermare la destra di AfD, cioè il partito appunto di Alice Weidel, verso la riedizione appunto, loro scrivono, della Grosse Koalition. Affluenza record. In Germania sono state toccate punte dell'83% di affluenza alle urne, quindi siamo molto lontani da quelli che sono i dati italiani. Sì, è assolutamente in controtendenza con quelli che sono appunto gli appuntamenti elettorali nel nostro paese. Poi il Corriere della Sera.
Vediamo intanto ansia e veglie per il Papa, un altro tema. Il Papa, i medici dicono c'è un lieve miglioramento. Tra l'altro lui ha fatto anche una telefonata, ieri ha telefonato a Gaza per ringraziare appunto la comunità cristiana che aveva avuto un pensiero proprio per il Papa, e noi qui vediamo la gente a San Pietro, tutti i fedeli accorsi per unirsi alle preghiere per Papa Francesco, che ricordiamo è ancora ricoverato al Gemelli. Le condizioni restano critiche, però dicono i medici, tuttavia l'ultimo bollettino parla di lieve miglioramento. E il Tempo mette appunto in alto Papa Francesco in questa foto, il popolo di Francesco, attesa e ansia per il Santo Padre, una giornata di voci e paura, poi la speranza, condizioni in lieve miglioramento, fedeli in preghiera a San Pietro, la veglia col cardinale Parolin. Vediamo il resto del Carlino con in primo piano questo tema. Meloni che rinvia il Consiglio dei Ministri dove si doveva varare appunto il decreto per quanto riguarda le bollette, gli aumenti appunto dell'energia, quindi per aiutare le famiglie che devono far fronte a questi pesanti rincari. Il Consiglio dei Ministri si terrà venerdì perché ancora non erano sufficienti secondo Meloni le misure che venivano adottate, quindi bollette, Meloni rinvia il decreto, ci vogliono più soldi, slitta a venerdì, la Premier boccia la bozza preparata dai Ministeri dell'Ambiente e dell'Economia, servono 3 miliardi, non 1,5 miliardi. Le opposizioni accusano il governo da 2 anni, fa finta di nulla. E poi ieri l'accordo con gli Emirati Arabi, maxi investimenti su energia e difesa. Restiamo su questa pagina, vediamo a Bologna multe annullate, il comune difende i velox, faremo ricorso, sempre la vecchia storia, no, di automobilisti contro poi il comune, i comuni che utilizzano gli autovelox per fare anche un po' cassa, possiamo dire, Angelo. Vediamo il Riformista con in primo piano la foto, appunto l'incontro Trump-Macron, Europa anno zero, e poi Germania, CDU e SPD, Trump riceve Macron e Zelensky, lavori in corso, forse si inizia a costruire il mondo nuovo. Anche La Stampa mette la stessa foto in prima pagina e scrive la guerra dei mondi, e poi nel taglio centrale ritorna la grossa coalizione. Il nuovo cancelliere Merz, dice il governo CDU-SPD, entro Pasqua il successo poi tra i giovani di Linke e AfD, appunto questo exploit dell'ultradestra in Germania e questo governo di larghe intese che serve proprio per fermare questa avanzata di Alice Weidel. Il Manifesto: c'era 2 volte, i democristiani di Merz si prendono l'Ovest, i sovranisti di Weidel l'intero Est, le Germanie sono di nuovo 2, mezza a destra e l'altra mezza ancora più a destra però. Già visto in Francia, Austria e Olanda e nei paesi scandinavi, quel muro torna a crescere nel cuore dell'Europa. Andiamo a vedere anche l'Unità, che appunto apre sempre con le elezioni tedesche, crollano i socialisti, avanzano i nazisti, scrivono paure. Qui vediamo Alice Weidel appunto in questa foto che sventola la bandiera tedesca. Il voto di domenica terremota la Germania e getta il panico in Europa. Il giornale di oggi, dicevamo ieri, un'intesa tra il governo italiano e gli Emirati Arabi che promettono un investimento storico, pensa 40 miliardi di dollari da investire appunto nel nostro paese. Intesa storica con gli Emirati, in Italia 40 miliardi di investimenti, vertice con lo sceicco bin Zayed che ieri si è recato al Quirinale ed è stato ricevuto appunto da Mattarella e Meloni. E poi
poi anche qui la Premier che stoppa il decreto bollette, adesso servono misure più efficaci. Vediamo le ore della speranza nel taglio centrale, tutti con Francesco, appunto queste preghiere per il Papa in tutto, non solo il nostro paese ma in tutto il mondo. C'è molta apprensione per le sue condizioni di salute. E poi la Germania, prima mossa di Merz, più spese e più debito, e poi Musk che chiama la Weidel per congratularsi appunto per l'ottimo risultato ottenuto. Ha ottenuto circa 150 seggi, più appunto dei socialisti di Scholz. E poi, ecco, a proposito, vediamo il Sole 24 Ore, quindi un giornale che si occupa di finanza. Berlino apre sui vincoli al debito. Dopo il voto tedesco, il cancelliere in pectore Merz e la Bundesbank disponibili ad allentare il freno della spesa verso una grande coalizione tra CDU e SPD che potrebbe garantire un governo stabile. Sull'immigrazione, intesa non facile, la CDU preme per tagliare le tasse. Grazie Emanuela, tra non molto torneremo anche da te poi per avere altri aggiornamenti dai quotidiani. Intanto vediamo le previsioni meteo per la giornata di oggi e poi i primi ospiti della mattinata. Ben ritrovati da Sofia Inglese di Trebi Meteo. Ci attende un martedì con tempo instabile al centro-nord, piogge sparse e un po' di neve a partire dai 1400 metri di quota sui rilievi alpini centrali. Al sud condizioni di variabilità, giornate infatti di alternanza tra sole e nubi con qualche fenomeno sulla Puglia e sulla Sardegna. Sulla Sicilia invece i cieli saranno sereni o poco nuvolosi ma senza precipitazioni. I venti inoltre deboli con mari calmi o poco mossi e temperature massime che saranno anche prossime ai 17-18 gradi, con clima infatti mite e gradevole nelle ore centrali. Nel corso della giornata di mercoledì invece aumenterà l'instabilità, con il sopraggiungere di fenomeni sparsi, qualche fenomeno localmente a carattere temporalesco, in particolar modo sulle coste settentrionali. I venti saranno in rinforzo con mari fino a mossi, temperature massime che s'aggireranno intorno ai 16 gradi. Per maggiori dettagli ed approfondimenti scaricate l'app di Trebi Meteo. Devi sapere che i funghi pleurotus, questi di qui, trattati con aglio, prezzemolo e un po' della loro acquetta, hanno un sapore quasi come se fossero vongole. Ah, precise per proprio. Cui facciamo un falso ragù. Cioè, stavo pensando alla stessa cosa, diciamo, guarda queste vongole fresche, di acidezza. Dove le pescate? Ecco, facciamo questo lavoro qua. Sono quelle dell'Argentina? No, sì, esatto. Quelle... Guarda, si stanno schiudendo. Dobbiamo tenere l'acqua da parte, giusto? Ah, hai tolto la rete? Sì. Quelle dentro la cozza. Sono già... La cosa, come si chiama? Il muschietto? Il muschietto, che cos'è il muschietto? Metto? Io? Vai. Ecco. Metti così, magari dentro la padella. Che scappano, sono vive. Allora, quindi l'hai assaggiata? Andiamo avanti. Ma hai messo un altro po' di sale per caso? No, l'ho lasciato come... Basta, la pasta devo condire. Com'è? Cai. C'è un pezzo di conchiglia di dentro. Cioè, ma è normale? È normale? A questo punto. Ci sta anche intanto buongiorno alla dottoressa Mariangela Camarda, buongiorno, che è il direttore tecnico di COSEAP, e poi grazie per essere con noi anche a Giovanni Muscato, che è il direttore del Dipartimento di Ingegneria dell'Università di Catania. Parliamo stamattina di Tech Connect Day. Vado subito dalla dottoressa Camarda, cos'è? Buongiorno. Così lo spieghiamo, buongiorno, così spieghiamo a chi ci sta ascoltando. Allora, Tech Connect Day è un evento che abbiamo pensato, diciamo, è partito con un'idea di COSEAP, ma poi insomma, abbiamo condiviso con Confindustria, che ha patrocinato questo evento, ed è un'occasione per poter fare, diciamo, una sorta di ponte tra il mondo dell'impresa e il mondo della formazione tecnica.
L'obiettivo per noi è quello di andare a creare un dialogo tra le parti e fare in modo che ci sia un'apertura sia da parte diciamo, delle imprese che da parte del mondo della formazione, quindi scuola e università, al fine di creare delle competenze tecniche più fondate per i ragazzi e più utili poi da spendere nel mondo del lavoro nel contesto di Industria 4.0 e 5.0, che sono diciamo, i contesti industriali attuali. Allora, quale migliore occasione per la formazione? Abbiamo il direttore del Dipartimento di Ingegneria dell'Università di Catania e certamente è una, non dico una bella sfida, però diciamo che forse nel nostro paese si comincia a pensare in maniera diversa rispetto all'approccio che i ragazzi possono avere anche per il loro futuro lavorativo. Eh sì, speriamo di sì. Per noi come università è fondamentale essere presenti diciamo, in questa testimonianza di connubio fra mondo delle imprese, formazione e ricerca, e quindi la nostra presenza è, diciamo, è gradita ed è importante per questo. È importante soprattutto aumentare la consapevolezza che nel nostro territorio c'è un'enorme richiesta di tecnologia. Il nostro territorio, l'area del Catanese, quella che si chiama ogni tanto Etna Valley, ha una quantità di imprese che in questo momento sono assetatissime di competenze, assetatissime di ragazzi da assumere e non riescono a trovare a volte un numero sufficiente di persone per quelle che possono essere le competenze richieste. Quindi la nostra testimonianza oggi è non solo per far vedere la nostra presenza, per far vedere quelle che sono le nostre attività, ma proprio per aumentare la consapevolezza di quella che sta diventando una vera rivoluzione in cui l'area del Catanese è fortemente presente. Dottoressa Camarda, certamente, dicevo prima, utilizzavo il termine di ponte. Un ponte tra due realtà che per molto tempo sono rimaste assolutamente distanti, perché magari si studiava per tanti anni, però poi non si avevano gli strumenti pratici per poter entrare nel mondo del lavoro. Come si fa adesso a trovare un punto di mediazione? Quali possono essere le possibilità e quali le nuove tecniche anche di studio per avvicinare i ragazzi al mondo del lavoro? Allora, noi abbiamo l'idea che mettere i ragazzi a contatto con la tecnologia sia fondamentale sin dal momento della loro formazione e soprattutto metterli a contatto con quella che è la tecnologia che poi effettivamente trovano nel contesto industriale, quindi come dire, oggetti che loro imparano ad utilizzare e che poi effettivamente sono quelli che gli danno la competenza subito spendibile nel mondo del lavoro. Per cui l'idea di poter fare all'interno delle scuole, delle università, dei laboratori con tecnologie innovative che permettano ai ragazzi di imparare facendo, quindi mettere le mani e imparare, sbagliare e conoscere esattamente come funziona il criterio di, come dire, anche di controllo di una macchina, quindi avere tutto quello che può essere utile poi per poter andare a lavorare direttamente in un'azienda, per noi è fondamentale. È fondamentale anche per noi come aziende, perché in realtà ci troviamo i ragazzi con delle competenze di base già pronte, esatto. Professore Muscato, però a questo punto la facoltà di ingegneria, il dipartimento di ingegneria diventa il pilastro, perché diciamo, la tecnologia abbraccia tantissime branche, però l'ingegneria offre tantissime possibilità. Eh sì, indubbiamente in tutte le branche dell'ingegneria che qua riusciamo a offrire nel nostro dipartimento all'Università di Catania, riusciamo a dare queste competenze e siamo ben contenti di questo. Abbiamo tanti docenti coinvolti in numerosissimi progetti di ricerca e per noi l'approccio con la didattica, con la formazione è fondamentale insieme alla ricerca. Oggi siamo circondati dalla tecnologia, abbiamo tutti in mano un telefonino, guidiamo un'auto elettrica, utilizziamo un computer. Il discorso è per i nostri ragazzi: volete essere dei passivi utenti di tutte queste tecnologie o volete essere dei protagonisti e essere tra quelli che hanno contribuito a creare le tecnologie del futuro? A Catania oggi abbiamo la possibilità di diventare protagonisti del futuro. Questa è una bella sfida, ma chiedo a lei, dottoressa Camarda, i ragazzi, per quello che avete avuto la possibilità voi di constatare, arriviamo poi agli studenti di ingegneria, ma i ragazzi degli istituti superiori come accolgono questo tipo di innovazione? Perché molto spesso sono rimasti chiusi dentro un'aula,
a seguire le lezioni, ci mancherebbe altro, la cultura è fondamentale e importante, però poi non sono mai riusciti a mettere in pratica quello che hanno magari studiato. I ragazzi accolgono molto bene questo tipo di attività, soprattutto i ragazzi moderni, perché sono più propensi a mettere le mani e quindi per loro è importante che ci siano questi momenti, perché in realtà per loro sono delle sfide molto importanti. Tra l'altro spesso vengono coinvolti anche in gare particolari. Noi collaboriamo con lo Smart Project di Omron che mette a disposizione dei ragazzi la possibilità di partecipare a un trofeo che in qualche modo li mette sulla strada per poter iniziare a programmare. Significa avere comunque in mano quelle che sono quelle tecnologie, quegli strumenti che permettono loro di imparare. Per cui da loro sono fortemente accolti. Tra l'altro i ragazzi mostrano un impegno veramente profondo quando si trovano davanti delle sfide di questo tipo e quando possono apprendere qualcosa che poi effettivamente è funzionale al loro futuro. Immagino che la stessa cosa avviene anche all'università, dove ci sono dei laboratori, dove si fanno dei progetti importanti, si costruiscono anche quelli che poi sono i prototipi che verranno un giorno anche utilizzati da tutti noi. Certamente, non solo si costruiscono i nostri laboratori, ma la maggior parte dei nostri progetti sono fatti in collaborazione con le aziende del territorio o multinazionali, quindi i nostri studenti hanno sempre la possibilità di interagire con il reale mondo del lavoro. Spesso durante i loro studi fanno anche delle attività di tirocinio stage presso delle aziende e quindi cominciano a aumentare la loro collaborazione appunto con quella che poi sarà il loro lavoro futuro. Vorrei tornare un attimo su quello che sarà l'evento di oggi, il Tech Connect Day, perché durante questa giornata ci saranno certamente degli interventi, parleranno degli esperti, dei professori, degli insegnanti, però c'è anche la possibilità di vedere qualcosa anche di concreto. Sì, esatto. Abbiamo deciso di esporre delle tecnologie in movimento per dare la possibilità sia ai ragazzi di capire cosa potrebbe aspettarli, ma anche ai docenti dare la possibilità di capire dove si possono spendere, dove si può giocare per poter migliorare quelle che sono le competenze dei ragazzi. Quindi dove anche il docente stesso può ritrovare un po' di passione verso l'aspetto della tecnologia. Vorrei ricordare l'appuntamento questa mattina dopo le 9:30 circa, siamo al Palazzo della Cultura. Quale migliore sede? Perché sì, la formazione è cultura, ma c'è anche tanta attività manuale, abbiamo più volte utilizzato questo termine, da riscoprire, perché probabilmente per un certo periodo della nostra vita abbiamo pensato che la manualità fosse qualcosa di troppo, non dico, non ci elevasse la manualità, però tutto quello che noi oggi abbiamo, se abbiamo i telefonini, se abbiamo monitor che sono sottilissimi, se abbiamo dei device all'avanguardia, è proprio frutto della manualità di chi si pensa ma poi realizza anche in concreto, professore. Sicuramente sì, sicuramente non è importante solamente leggere, guardare il monitor di un computer, ma è anche importante operare in un laboratorio, operare in competizioni, guardare queste mostre, vedere delle dimostrazioni che permettono di stimolare la curiosità e permettono anche di far appassionare i ragazzi per quello appunto che sarà il loro futuro. Allora, pensiamo a questo appuntamento di oggi come un grande motore che possa mettere in movimento un'automobile grandissima, mettiamola così, che possa mettere a bordo tutti questi ragazzi, tutti i nostri ragazzi per il futuro e trasportarli in un mondo del lavoro che è ricco di tecnologia. Tutto quello che ci circonda è tecnologia, allora dobbiamo essere pronti per questa sfida. E Catania, dobbiamo dire che da questo punto di vista è una città che è stata sempre aperta alle innovazioni. Grazie alla dottoressa Mariangela Camarda, che è il direttore tecnico di COSEAP, e grazie anche al professore Giovanni Muscato, che è il direttore del Dipartimento di Ingegneria dell'Università di Catania. L'appuntamento alle 9:30, Palazzo della Cultura con il Tech Connect 2025. Ci fermiamo, una brevissima sosta, restate insieme a noi, parleremo ancora di lavoro subito dopo, ma altri aspetti, altre sfaccettature. Tutto questo a Buongiorno Sicilia. Rieccoci insieme a Buongiorno Sicilia e adesso in studio con noi c'è il professore Davide Arcidiacono,
buongiorno. Buongiorno a voi. È docente di sociologia dei processi economici e anche del lavoro all'Università di Catania. Quindi abbiamo prima visto un aspetto del lavoro, ma è quello tecnologico, quello dell'evoluzione, l'adattamento anche di quella che è la nostra cultura della formazione al mondo del lavoro. E adesso proprio del mondo del lavoro parliamo, ma parliamo di un aspetto del mondo del lavoro che è quello del benessere. Un benessere che non è soltanto diciamo finalizzato a stare bene economicamente, certo. Perché nelle aziende, in tutte le aziende, si sente dire sempre di più: sono stressato, quando esco dal lavoro mi porto il lavoro a casa, non riesco a staccare la spina. Che cosa succede, professore? Allora, diciamo che questo processo è un processo radicato in una crisi del lavoro che dura quasi da 50 anni. Il lavoro è al centro sempre plasma le nostre vite sociali, plasma le nostre scelte, e la grande promessa del lavoro, la centralità del nostro lavoro nella nostra società nasce dalla grande promessa che il lavoro è lo strumento attraverso cui staremo bene, promuoviamo il nostro benessere sociale, individuale e collettivo. Questa promessa nel tempo, negli ultimi 50 anni, si è molto ridimensionata. Il lavoro è diventato sempre più precario, sempre più povero, perché si parla anche di working poor, cioè la gente che lavora ma è povera. Il lavoro è diventato sempre più denso perché la tecnologia di cui si parlava prima è un grande strumento di progresso, ma è anche uno strumento che ci prometteva di liberarci del tempo dal lavoro, e invece ha aumentato la porosità e la sovrapposizione tra tempo di lavoro e tempo di vita, mettendo in crisi il nostro benessere. Tutto questo, infatti qualcuno parla anche di cyber stress o di digital stress. Allora, io proprio a qui volevo arrivare. Non è che magari tutti questi strumenti nuovi, questi device, in qualche modo condizionano la vita di tutti noi anche quando non si è al lavoro? Perché un tempo, quando non c'erano i telefonini, quando non c'erano i computer, quando non c'era il collegamento internet, si finivano le ore di lavoro, si staccava, diciamo così, e poi ci si dedicava alle cose private. Oggi non è più così, perché siamo sempre tutti continuamente connessi. Diciamo che il lavoro ha colonizzato il nostro spazio privato, è entrato nel nostro quotidiano la notifica del capo, la telefonata del cliente, siamo sempre reperibili H24, e quindi si è arrivato dal work-life balance, il bilanciamento vita privata, vita lavorativa, al work-life blending, una sorta di miscuglio di queste due cose, l'impossibilità di una separazione di spazio privato e spazio lavorativo, e questo inevitabilmente ci mette in crisi, e il regolatore anche se ne è accorto, e oggi si parla infatti ad esempio di diritto alla disconnessione, cioè riconoscere al lavoratore il diritto di dire: no, guarda, sono a casa, non mi chiamare, non mi contattare, non mi chiedere di fare una riunione online, eccetera. Allora, fin qui abbiamo parlato di quelli che sono i risvolti del lavoro sulla vita, diciamo, non solo lavorativa, anzi soprattutto extra lavorativa. Adesso però parliamo di un benessere che i lavoratori cercano all'interno delle aziende. Certo. Perché quando si lavora bisogna stare sereni, bisogna lavorare in serenità. Certo, dicevamo appunto che è in atto una crisi del lavoro che ha generato anche una fuga dal lavoro, bisogna dirlo, il fenomeno delle cosiddette grandi dimissioni che ha colpito gli Stati Uniti, ma in parte ha colpito anche l'Italia. Le aziende ovviamente si sono fatte come dire, più consapevoli di questo problema, e oggi devono cercare anche di ritenere la forza lavoro dentro l'azienda, e il work-life balance, il bilanciamento tra vita privata e vita lavorativa, il benessere organizzativo è uno strumento per ritenere e fidelizzare la forza lavoro, soprattutto quella più istruita, più qualificata, che ovviamente si orienta verso i contesti dove questo bilanciamento è più forte. Quindi le politiche di benessere e di welfare aziendale diventano delle politiche strategiche per le aziende oggi. C'è un rapporto del Censis che parla proprio del welfare aziendale, e la stragrande maggioranza dei lavoratori considera il proprio benessere una priorità sul posto di lavoro. Molto spesso si sente parlare di stress, si sente parlare di ansia. Tutto questo è legato anche a una competizione all'interno tra colleghi, può essere anche
questo tipo di gara che possa portare... Assolutamente sì, infatti sono convinto che le politiche aziendali siano come dire, uno strumento limitato nel promuovere il benessere organizzativo. Ci vuole un cambio culturale, viviamo in una società produttivistica, performativa, che ci invita a dare sempre il massimo, e questo può diventare molto ma molto pesante dal punto di vista del benessere. Ecco, il rischio di burnout nasce proprio da questa performatività richiesta, che è richiesta in primo piano dall'azienda. Quindi l'azienda rischia di giocare un ruolo spesso ambiguo. Da una parte si dichiara favorevole a promuovere il benessere aziendale, dall'altro scatena la performatività e la competitività dei propri dipendenti, creando inevitabilmente tutte le condizioni per il burnout. Quindi in ogni caso l'azienda deve pensare sempre a quello che è l'obiettivo, che è quello di ottenere e centrare il risultato. Sì, ma il risultato probabilmente non è solamente un problema di performatività, ma di creare appunto un nuovo equilibrio tra tempo di lavoro e qualità del tempo di lavoro. Infatti ci sono sperimentazioni, ad esempio nel nord Europa o anche in Canada, della famosa settimana corta, proprio per recuperare spazio alla vita privata, riducendo in parte lo spazio del lavoro, perché non è detto che lavorare di più renda più generi più produttività. Però se ci portiamo dietro il telefonino non abbiamo risolto niente, anche se lavoriamo 4 giorni. Assolutamente sì, e lì anche qui ci vuole una rivoluzione culturale, un'educazione, un'igiene dell'uso delle nuove tecnologie applicate al lavoro, anche se le tecnologie vengono usate anche dalle aziende, anche qui in maniera ambivalente, vengono utilizzate come ad esempio per trattenere lavoro e fare benessere organizzativo. Si pensa ad esempio al fenomeno del southworking, no? Di cui si è parlato anche qui con la pandemia, la possibilità di rimanere a casa propria, lavorare quindi circondato dai propri affetti nella propria casa, ma pur nonostante avere la possibilità di lavorare in contesti organizzativi stimolanti. Professore, stamattina mentre leggevo le note preparate dalla redazione mi è caduto l'occhio su questo termine, la sindrome da corridoio. Che cos'è la sindrome da corridoio? Ma la sindrome da corridoio è legata essenzialmente al fatto che comunque all'interno del benessere aziendale è sempre fondamentale la dimensione relazionale. La dimensione relazionale è il principale fattore che incide sul benessere, quindi la sindrome del corridoio dipende appunto da questa dimensione relazionale in azienda, quindi proteggere questa dimensione relazionale perché sia una dimensione sana e promuova in qualche modo il benessere del lavoratore è in qualche modo un elemento centrale. E molto spesso a causa proprio di queste preoccupazioni e dell'eccessivo carico forse di responsabilità che ognuno di noi singolarmente magari si fa carico, c'è la necessità di rivolgersi a un professionista, a uno psicologo. Certo, anche questo è diventato un oggetto del welfare aziendale. Sempre più all'interno delle aziende sono state previste delle figure professionali adeguate a supportare, appunto a fare quasi da life coach dei propri dipendenti. È ovvio che non tutti i contesti organizzativi sono così evoluti, però certamente pone una questione che il benessere psicofisico non è separabile dalla performance lavorativa, e questa consapevolezza è certamente una consapevolezza importante. Qualche altra curiosità, come si può in qualche modo alleviare, no? Abbiamo parlato dello psicologo che magari ci aiuta, magari, che ne so, ci sono degli esercizi, ci si può rivolgere a un centro dove ci si possa fare meditazione, esistono anche questi rimedi? Sì, esistono anche ad esempio la cosiddetta mindfulness, cioè l'applicazione ad esempio dei principi dello yoga come meccanismo per favorire la concentrazione, la rilassatezza. Ci sono aziende che fanno ad esempio la mattina, prima dell'inizio dell'attività lavorativa, un momento di mindfulness dedicato ai dipendenti. Certamente è qualcosa che si può promuovere attraverso la costruzione anche di gruppi di mutuo aiuto dentro l'azienda. I dipendenti che soffrono ovviamente di stress e che hanno difficoltà possono mettersi insieme per condividere le esperienze e trovare strategie comuni per affrontare la loro condizione di malessere. Prima di salutarci, professore, le devo chiedere, esistono dei fattori su cui ci si può, diciamo, a cui si può guardare per dire, beh, se seguo questo tipo di regole probabilmente riesco in qualche modo a mitigare questi effetti? Allora, una ricetta per risolvere questo problema non c'è. Certamente
io dico il welfare aziendale è certamente un pilastro di questa strategia, perché serve anche a sopperire alcuni limiti del welfare pubblico, statale. Ad esempio, se una donna che lavora si trova all'asilo nido aziendale, certamente questo è un'opportunità di accrescere il suo benessere, che migliora anche la sua performatività. Dall'altra parte è anche vero che ci vuole, come dire, anche una rivoluzione culturale, che forse sta già avvenendo e già in atto, perché le persone stanno ribilanciando, riparametrando la priorità del lavoro rispetto alle altre loro priorità di vita, e questo forse è un elemento di cambiamento che tutti quanti forse auspichiamo. Benissimo, allora abbiamo in qualche modo in 10 minuti cercato di analizzare questo fenomeno. Mi auguro di poter ancora una volta magari riparlare di questo tema, magari con delle novità anche da un punto di vista normativo, perché no, ci potrebbero essere anche delle novità normative. Grazie al professore Davide Arcidiacono, che è docente di sociologia dei processi economici e del lavoro all'Università di Catania. Grazie ancora, ci fermiamo, una breve sosta e poi andremo a collegarci con Siracusa, dove per noi c'è il nostro Francesco Aloi. Restate insieme a noi e buongiorno Sicilia. Eccoci di nuovo a Buongiorno Sicilia, come anticipato. Adesso apriamo il collegamento con Siracusa, con il nostro Francesco Aloi ci troviamo a Mazzarona, che è una zona, un quartiere di Siracusa. Oggetto del contendere è un centro di raccolta dei rifiuti comunale. Ci sono delle proteste e adesso vediamo che cosa hanno da dire dopo la manifestazione che c'è stata qualche giorno addietro. Francesco. Sì, ciao Angelo, buongiorno Sicilia. Noi siamo a Mazzarona, che è rione periferico popoloso di Siracusa, proprio nel punto in cui tra qualche mese dovrebbe sorgere il nuovo centro comunale di raccolta, uno dei 3 nuovi CCR che saranno realizzati con fondi del PNRR a Siracusa. Qui i residenti dicono no, stiamo vedendo proprio le immagini dell'area che poi è quella in cui siamo adesso. I residenti dicono no al CCR in sé, ma al CCR sotto ai balconi. Noi lo vediamo anche nei balconi vicino a noi, ci sono degli striscioni, CCR no sotto ai balconi, CCR no sotto casa, ma accanto a noi oggi, oltre ai residenti, una piccola parte che vedete alle nostre spalle, c'è la portavoce del Comitato Riqualificazione Mazzarona, Lucia Buonconsiglio, buongiorno. Buongiorno. E allora, voi siete scesi in piazza, lo diceva il nostro vice direttore in studio domenica scorsa, 300 circa i partecipanti. Per quale motivo? Ecco, no al CCR, perché? Ecco, le vostre ragioni, quali sono? Allora, è scorretto dire no al CCR dentro i centri abitati, questa è la corretta dicitura. Ci siamo accorti di questa scelta inadeguata, stanno applicando una legge senza tenere conto del contesto e di tutte le criticità. È una zona ad alto rischio incendio tutti gli anni. A volte i vigili del fuoco non arrivano neanche a spegnere gli incendi per tutto il rione Mazzarona. Quindi da vicino alla chiesa troviamo le palme ancora oggi bruciate, sono simbolo. Quando i vigili del fuoco sono impegnati, come ad esempio è successo quando c'è stato l'incendio presso il petrolchimico, non sono potuti neanche arrivare qui per garantire la nostra sicurezza. Questo succede perché non decespugliano. Tutto quello che è verde tra qualche mese sarà sterpaglia. Fra l'altro i lavori non sono neanche ordinari, avvengono ogni tanto in maniera appunto straordinaria e questo purtroppo ci mette a grave rischio. Ecco, questo centro comunale di raccolta, qualora dovesse sorgere, perché c'è una sorta di diatriba oltre che tra comune e residenti, anche con la soprintendenza che ultimamente pare abbia dato parere negativo, o meglio abbia mostrato qualche riserva. Ora il Comune ha fatto una nuova richiesta all'ente e vedremo come andrà a finire. Voi siete andati anche in Consiglio Comunale e lì i consiglieri cosa vi hanno risposto? Sono rimasti stupiti, perplessi, non si aspettavano sicuramente il nostro intervento. Inizialmente abbiamo avuto l'appoggio di tutti, compresa anche qualcuno della maggioranza dell'MPA.
subito dopo, al rientro, si sono impuntati sul fatto che ci sia un danno erariale. Effettivamente hanno avuto, se dovessero perdere i finanziamenti. Il nostro comune di finanziamenti ne ha persi a iosa. Il problema è che se perderanno i finanziamenti per una scelta errata del luogo è solo colpa loro, perché hanno avuto ben 3 anni per poter scegliere il posto adeguato. Siamo praticamente a ridosso alla scadenza e questo svaluterebbe fra l'altro le case, perché ci devono rimettere i residenti che hanno pagato decenni di mutuo e devono gravare praticamente sui sacrifici dei cittadini che facciano il servizio in un posto adeguato. Francesco, ci sono comunque delle soluzioni proposte? Stiamo dicendo, questa mattina stiamo sentendo che i residenti chiaramente dicono che sarebbe come, diciamo, affossare, fra virgolette, una zona molto popolata della città di Siracusa. Ma una controproposta, un luogo alternativo, si è mai ipotizzato, è stato mai, diciamo, valutata un'altra location? Utilizzo questo termine poco adeguato. Allora Angelo, l'altro giorno io ho parlato con l'assessore comunale all'igiene urbana, mi ha detto che questa sarebbe l'unica soluzione per la zona di Mazzarona, perché qualora si dovesse cambiare area si dovrebbe fare un nuovo iter burocratico e quindi si andrebbe oltre la scadenza del 2026, entro la quale dovrebbe essere pronto il CCR. Quindi ad oggi non c'è nessun'altra soluzione, almeno queste sono le notizie che risalgono a pochi giorni fa. Questo certamente è un problema, diciamo, da un punto di vista amministrativo, esclusivamente da un punto di vista amministrativo, la vivibilità poi delle persone è prioritario. Mi meraviglia a questo punto come mai non sia stato mai pensato un piano alternativo. Bisognerebbe forse recitare un mea culpa da questo punto di vista. Anche perché loro dicono il comune non ci ha chiamato in causa, cioè ha partorito questa scelta senza coinvolgere chi nel quartiere ci abita e ci vive ogni giorno. Sì, anche perché è una scelta impattante, anche l'Europa dice comunque nel rispetto della riqualificazione, ma non solo del quartiere, anche dei rapporti tra istituzioni e cittadini. Al momento siamo in una situazione di totale sfiducia per varie situazioni. Ci hanno anche lasciato l'amianto per 4 mesi denunciato accanto ad un asilo nido, che è una cosa gravissima, piazzandoci sopra un campo da calcio e inaugurandolo, ed era già stato denunciato. E in più le ruspe inviate all'amministrazione lo hanno sbriciolato, è stato inertizzato solo a gennaio. Però... Angelo, io vorrei farti vedere proprio dal vivo, live, qui dove dovrebbe sorgere questo CCR. Tanto vedete c'è una piccola rappresentanza di residenti, leggete qui Comitato Riqualificazione Mazzarona, e lì ci sono alcune foto con progetti di riqualificazione mai però realizzati. Questa è l'area, vedi? È stata un po' spianata. E qui c'è un burrone che... Francesco, ti chiedo, ma questo CCR dovrebbe ospitare che tipo di rifiuti? Adesso magari, che ne so, ci sono dei rifiuti speciali che vengono raccolti lì, oppure si tratta di raccolta di plastica, di materiale di risulta? Che tipo di raccolta è ipotizzato, è prevista per questo centro di raccolta? Allora, il comune a noi ha detto che dovrebbero essere rifiuti urbani, quindi comuni, plastica, vetro, carta, cartone, quindi non rifiuti pericolosi. Però a voi cosa risulta? Allora, a noi è stato detto che il vetro non lo metteranno perché non risponde praticamente al problema del rumore. Realmente andranno le 5 tipologie di RAEE, hanno riportato così anche l'assessore Cavarra sotto praticamente i giornali. A voce dicevano imballaggi, ma sostanzialmente 5 tipologie di RAEE. Pensiamo ai televisori, i mezzi pesanti che devono venire in una strada a senso unico, pneumatici, oli esausti, pensiamo al percolato che già ha interessato la targia. Qui sicurezza non ce n'è, non ci hanno voluto dare le telecamere perché dicono che comunque si rompono, e ci parlano di un CCR praticamente circondato di telecamere e di alberi. Ma quali alberi? Avete visto la distanza? Qui gli alberi praticamente non resistono, l'amministrazione non fa neanche a rispettare il regolamento comunale del verde pubblico. E qui, Angelo, dove vedi questa fettuccina biancorossa, avrebbero trovato dei resti, delle antichità, forse delle latomie.
e quindi qui torniamo a quanto detto prima, la soprintendenza che ha qualche riserva su questa realizzazione in quest'area. Allora, certamente torneremo ad occuparci, cercheremo di seguire con attenzione questa vicenda del quartiere Mazzarona di Siracusa. Grazie a Francesco Aloi, grazie anche alla sua ospite Lucia Bonconsiglio, che è la portavoce proprio del Comitato Riqualificazione Mazzarona. Buon lavoro Francesco. Ci dobbiamo fermare ancora, vediamo le pillole di Almanacco e dopo con Marco Amato andremo a scrutare le stelle. Il 25 febbraio si celebra in tutto il mondo la giornata mondiale della commedia dell'arte. La data di ricorrenza è scelta perché il 25 febbraio 1545 è stata legalmente costituita con atto notarile a Padova la prima compagnia di comici di professione al mondo. Nata circa a metà del XVI secolo e durata fino all'inizio del XIX, la commedia dell'arte si chiamò commedia buffonesca e a soggetto. La caratteristica principale è l'assenza del copione, per cui gli attori non imparano a memoria le battute, ma basano la propria recitazione su un canovaccio, cioè un breve testo, e improvvisano i dialoghi sulla scena. Sapete cosa sono le piogge acide? Si definiscono come la ricaduta dall'atmosfera sul suolo di molecole acide da precipitazioni quali piogge, neve o grandine. Se la pioggia assorbe più sostanze inquinanti come solfati e nitrati, a causa dell'aria inquinata il suo pH diventa inferiore a 5,6 e si parla quindi di pioggia acida. Gli effetti possono essere vari. Queste piogge infatti possono corrodere gli edifici e uccidere le foglie degli alberi e delle piante. L'effetto corrosivo degli acidi è causato dagli ioni idrogeno, particelle chimiche che reagiscono molto facilmente. Allora, abbiamo sentito e visto anche la sigla che annuncia il momento dell'oroscopo. Buongiorno a Marco Amato con la sua tazzina particolarissima questa mattina. Cos'è, una volpe quella? No, è un drago. È un drago, non riesco a distinguerlo bene. È un drago, sì, adesso sì è un drago, perfetto. Una cineseria, perché il personaggio di cui volevo parlare oggi è un personaggio a cui faccio omaggio con la mia tazzina facendo riferimento ad un occidentalis karma. Quindi stiamo parlando del Francesco Gabbani, un cantautore, perché tale è anche lui, che ha comunque avuto un ottimo piazzamento a Sanremo, è arrivato ottavo, ma ottavo esce proprio oggi il suo nuovo album che si chiama Dalla tua parte. Il brano presentato a Sanremo, tra l'altro, fa parte di una riflessione sulla vita che apre un nuovo periodo nella poetica dell'autore, proprio perché si vuole centrare molto di più su tutto quello che sono il perché e i sensi della vita, insomma. Per cui questo scavo introspettivo, questa ricerca interiore, che nelle sue canzoni si traduce con questi testi che sono un pochino più esistenzialisti, sempre alla sua maniera un po' ironico, un po' leggero, che ha nel trattare temi comunque abbastanza importanti. Francesco Gabbani è del segno della Vergine, del 9 settembre. Il segno della Vergine, uno dei segni più maltrattati dall'astrologia da rotocalco, come dico io, è una delle potenze zodiacali più interessanti nel cerchio dei segni, proprio perché rappresenta l'analisi. Vi ricordo per esempio che il segno della Vergine è anche ordine e metodo. Un rappresentante storico interessantissimo di questa valenza zodiacale è il filosofo Kant. Kant, peraltro, critica della ragion pura, critica della ragion pratica, era una persona molto abitudinaria. Figuratevi che usciva sempre alla stessa ora e aveva sempre lo stesso vestito in serie nell'armadio per poterlo mettere sempre fresco tutte le volte che voleva. Il segno della Vergine è un'immensa potenza messa al servizio di qualcosa. La ricerca e l'analisi sono tipiche dei suoi gradi zodiacali.
questo trionfo arriverà comunque quando Giove sarà in cancro, quindi tra qualche mese sentiremo sicuramente parlare del successo di questo nuovo album. E ora uno sguardo alle stelle. Oggi la luna è in Acquario, ma l'evento più importante della giornata è il fatto che Mercurio si congiunge a Saturno. Quindi cosa accade quando il pianeta dell'intelligenza e quello della sapienza si uniscono? Ebbene, scopriamolo insieme. Per Ariete sarà un'intelligenza assolutamente intuitiva per quanto razionale, proprio perché i pesci, questa congiunzione accade nel segno dei pesci, è dietro l'Ariete, per cui tutto quello che abbiamo nel segno precedente diventa inconscio, diventa un po' più emotivo, un po' più onirico, quindi c'è una proiezione di progetto importante per l'Ariete. Non abbiate paura, dateci dentro. Toro, assolutamente compatibile per voi questa configurazione, per cui con razionalità riuscirete a trovare il metodo per chiedere al partner tutto, come sempre. Del resto il Toro vuole sempre tutto. Gemelli, questa è una quadratura per cui probabilmente il divario tra razionalità e la vostra comunicazione non sempre fa il paio, per cui se proprio volete arrivare a un obiettivo cercate di riformulare la comunicazione in maniera adeguata. Cancro, bellissimo aspetto, e di Trigono, per cui i Cancro sono super avvantaggiati da tutto questo. Per il Cancro questa settimana inizia il decisionismo che più volte accennato negli ultimi giorni, proprio perché devono prendere decisioni importanti sul lavoro, famiglia, affetti, e devono fare valere le loro ragioni. Leone, ecco un segno zodiacale che la sua ragione la fa valere sempre. Il Re Leone oggi con la luna in Acquario ha la luna un po' storta, per cui molto probabilmente non sempre si sentirà inserito nel contesto, anche perché Mercurio e Saturno sono troppo distanti in gradi per aiutarvi. Vergine, questo aspetto di oggi è in opposizione, perché tutto quello che c'è in Pesci chiaramente è opposto a voi, per cui dovrete assolutamente cercare di razionalizzare bene al lavoro, fare valere le vostre ragioni e soprattutto equipartire le responsabilità. La luna in Acquario vi dà un colpo di genio entro oggi pomeriggio. Bilancia, voi avete in Trigono la luna, è distanti Mercurio e Saturno, ma sicuramente il vostro segno zodiacale non si fa mancare mai valutazioni. Oggi però arriveranno belle notizie e vi fidate un pochino più dei sentimenti, forza, anche se Venere in opposizione vi dice che comunque l'amore è la strada. Scorpione, la vostra valenza zodiacale oggi gode di questo Mercurio e Saturno in una maniera molto forte e molto puntuale, proprio perché un bellissimo trigono vi aiuterà al lavoro a essere i primi e ad averla vinta anche su un'idea originale che volete portare avanti. Sagittario, l'aspetto di Mercurio e Saturno è in quadratura, per cui oggi non vi si capisce bene o non capite bene il partner. La luna in Acquario però sarà un amichevole abbraccio che vi conforterà e vi consiglierà. Capricorno, congenialissimo, è proprio il vostro Saturno, il vostro pianeta, quello che è interessato da Mercurio e vi rende quindi agili. L'argento vivo di Mercurio vi contagia. Oggi Capricorno, carismaticamente comunicativi. Acquario, l'aspetto è davanti a voi, per cui vedete tutto in prospettiva, una prospettiva analitica, ma la luna, che oggi è nei vostri gradi, occorre del bilanciamento perfetto che tra razio ed emozione vi fa partorire ancora una delle vostre sorprese. Infine Pesci, che è il luogo zodiacale dove accade questo magico aspetto. Mercurio e Saturno sono congiunti, forse oggi un po' più puntigliosi del solito, ma assolutamente veritieri e portatori di un ordine e di una verità che farà bene a tutto il contesto affettivo e lavorativo in cui vi trovate. E detto questo, auguro a tutti una splendida giornata. A domani, Angelo. Grazie Marco, una buona giornata anche a te, ci rivediamo domani. Adesso torniamo da Emanuela Corsi. Sì, com'è che si dice, i soldi non fanno la felicità, Angelo, ecco, però a quanto pare fanno la longevità, questo secondo una ricerca che è stata pubblicata oggi su Repubblica, quindi i soldi fanno la longevità più che i geni, contano il reddito e gli stili di vita. Vabbè, sullo stile di vita va bene, ma sul reddito, perché in realtà il pensiero, ecco,
vedi qual è il punto? Non arrivare a fine mese, non avere una casa, dover pagare un mutuo, lavorare in modo precario, ecco, hanno un effetto poi chiaramente deleterio molto evidente sulla durata della vita, perché creano uno stress non indifferente. E a proposito di soldi, le donne guadagnano 1/5 in meno. È una segregazione, questo lo dice l'INPS, stipendio in media più basso del 20% rispetto a quello di un uomo. La pensione scende fino al 44%, insufficiente anche l'offerta di asili nido, quindi c'è un divario, il gender gap, il famoso gender gap, di quasi 18 punti tra occupazione femminile e maschile, e al sud ovviamente va anche peggio. Quindi speriamo insomma di migliorare questa situazione. Grazie Emanuela. E adesso ci salutiamo con la musica come sempre, facciamo un passo indietro, arriviamo al 1995, il Festival di Sanremo, Giorgia vince con Come Saprei, un pezzo scritto assieme ad Eros Ramazzotti, ma quel successo gli vale anche altri premi, non solo il festival, ma il premio Radio TV, la prima a vincere praticamente il premio degli autori e il premio della critica. Praticamente quell'anno sbancò davvero. Ci salutiamo con Come Saprei, a domani.